Battezzata laica, la forma di gestione pubblica consortile, cessa la gestione commissariale dell'ex Girgenti Acque e l'incarico del commissario prefettizio scadrà il prossimo 2 agosto. Scarcerato l'ex presidente di Girgenti Acque Campione, il riesame annulla l'ipotesi di associazione a delinquere, revocati i domiciliari per Cutaia, Patti e Ponzo. Un momento di fede e devozione organizzato dall'Ello Casesa all'Accademia di Belle Arti Michelangelo, dedicato ad una delle tradizioni popolari più antiche di Sicilia. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. Battezzata laica, l'azienda idrica dei comuni agrigentini in forma di gestione pubblica consortile gestirà il servizio idrico nella provincia agrigentina. Cessa la gestione commissariale dell'ex Girgenti Acque e l'incarico del commissario prefettizio Gervasio Venuti scadrà il prossimo 2 agosto. Il nostro direttore Arturo Cantella. Si è costituita ieri la nuova società consortile denominata AICA che gestirà il servizio idrico in provincia dopo il fallimento e la gestione commissariale della società Girgenti Acque e della sua collegata Hydrotechnic. Alla presenza del notaio Orlando, ieri 33 sindaci hanno decretato la nuova società sottoscrivendo l'atto costitutivo in un'assemblea iniziata alle ore 9:30 e terminata intorno alle ore 15, numerosi sindaci ritardatari che sono arrivati all'appuntamento, forse qualche mal di pancia poi scomparso. Sono 33 i comuni che hanno aderito su un totale di 43 della nostra provincia, restano al momento fuori quelli montani che avranno almeno per ora una loro gestione autonoma. Il personale proveniente dalla gestione commissariale di Girgenti Acque e Hydrotechnic verrà tutto ricollocato per impegno dei sindaci che compongono l'assemblea della nuova consortile. Ricordiamo che il CDA è formato da Osvaldo De Gregoris, già direttore generale del gestore del servizio idrico a Catania e dirigente in passato della società Veolia, che è il nuovo presidente. Quindi Geraldino Cassaldi della società Luel, che si occupa di acque e rifiuti e tra l'altro ha realizzato anche il piano idrico della provincia di Agrigento. La terza componente è una donna, l'ingegnere Fiorella Scalia, già a capo dell'ufficio tecnico del comune di Altavilla Milicia e consulente della società Sogised e Castalia del Dipartimento regionale Acque e Rifiuti. Positivi i riscontri dei sindaci presenti all'assemblea. Sì, è una situazione che giustamente i lavoratori sono preoccupati del loro anche futuro, però questo nuovo consiglio d'amministrazione formato da tecnici, ma anche la presidenza formata, diciamo, dal sindaco di Rotto Alfonso Provvidenza, prendendo quelle che sono a riferimento anche le normative che disciplinano il passaggio del personale in base anche al piano d'ambito, si cercherà di dare sicurezza ai lavoratori, però ovviamente bisogna far coincidere quelle che sono le norme, che sono la prima cosa da rispettare. I giudici del Tribunale del Riesame hanno disposto la scarcerazione dell'ex presidente di Girgenti Acque Marco Campione, difeso dall'avvocato Lillo Fiorello, arrestato in carcere lo scorso 23 giugno nell'ambito dell'inchiesta cosiddetta Waterloo, rotante intorno alla stessa società. Il riesame ha annullato l'ordinanza cautelare emessa dal giudice per le indagini preliminari del Tribunale di Agrigento, Francesco Provenzano, riconoscendo come non ricorrente l'ipotesi di reato di associazione a delinquere, la necessità di esigenze cautelari perché le contestazioni sono risalenti nel tempo e così sono stati revocati gli arresti domiciliari per Angelo Pietro Cutaia, 51 anni, direttore amministrativo di Girgenti Acque, per il dipendente Calogero Patti, 53 anni, e Domenico Ponzo, 54 anni, direttore generale di Girgenti Acque. I tre sono difesi dall'avvocato Giuseppe Scozzari. Una numerosa presenza di pubblico ha presenziato all'iniziativa svoltasi all'Accademia di Belle Arti Michelangelo di Agrigento, dedicata alla festa di San Calogero, una delle più antiche tradizioni popolari della Sicilia, che causa pandemia non vedrà il simulacro tra le viuzze del suo centro storico, un momento culturale organizzato dall'Ello Casesa per testimoniare attraverso la fede e la devozione l'amore verso il Santo Nero e le sue antiche tradizioni. Arturo Cantella.
Al via ieri sera l'iniziativa voluta da Lello Casesa sul Santo Nero, San Calò, tradizione di Girgenti, giunto alla sua 8ª edizione, che si è svolto presso l'atrio dell'Accademia Belle Arti Michelangelo del professor Alfredo Prado, un evento ampiamente partecipato da tanti agrigentini che hanno voluto così riunirsi in un evento che ha voluto ricordare la storia del santo più amato dei giurgintani. E ha partecipato il sindaco Miccichè, l'assessore regionale Zambuto, Don Angelo Chillura, che ha anche benedetto il pane di San Calogero e poi distribuito ai presenti, insieme a numerose personalità. Durante la cerimonia anche l'esibizione del bravo musicista Tommy Sinatra, che ha lietato i presenti, l'orchestra del Valdagragas, gli scatti fotografici di Giuseppe Cacocciola, presente anche l'ex sindaco Calogero Firetto. Nel corso della cerimonia sono state donate alle famiglie dei donatori più anziani delle targhe in ricordo e ha annunciato la costituzione di un comitato di onore di agrigentini per la valorizzazione delle tradizioni culturali dedicate al Santo Nero. È l'8ª edizione di un evento che celebriamo da 8 anni con spirito di devozione. Quest'anno ho voluto che si donasse ai portatori di San Calò un omaggio, perché sono loro i veri protagonisti di questa bellissima festa, e proprio per questo nasce questa sera l'idea di un comitato di recupero sulle tradizioni popolari, di cui parlerò più avanti, composto da una ventina di personaggi agrigentini, da Angelo Capodicasa, a Lillo Firetto, a Lillo Sodano, a Don Angelo Chillura, che vuole rilanciare ulteriormente le tradizioni più belle di questa bellissima, antichissima festa chiamata San Calò. San Calogero è nel cuore degli agrigentini. Negli anni in cui ho svolto il mio servizio a San Calogero e ho guidato, animato le varie manifestazioni legate alla festa di San Calogero, ho avuto modo di constatare come l'affetto, la devozione, il legame con San Calogero è fortissimo, tanto che ho usato un'espressione certamente esagerata, ma che rende l'idea, la devozione a San Calogero è nel DNA degli agrigentini, e devo dire che è una devozione grande, forte, pulita, anche se qualche volta ci sono queste manifestazioni che richiamano l'attenzione col pericolo di identificare la festa con questi fenomeni estremi, però devo dire che la festa di San Calogero è una festa grande, straordinaria, perché coinvolge tutto il popolo agrigento, quindi con tutte le categorie, giovani, ragazzi, anziani, lavoratori, professionisti, e con tutti quanti sentono San Calogero come un santo proprio, e questo legame diventa ancora più comprensibile alla luce dell'esperienza della pandemia che abbiamo vissuto in questi anni. Quello che abbiamo vissuto in questi mesi ci fa capire il valore di San Calogero, di quest'uomo pieno di fede che si è speso per gli altri, andava in giro a curare gli ammalati, raccoglieva il pane per dare da mangiare alle persone che non potevano essere avvicinate dagli altri. Questo, dicevo, lo possiamo capire meglio ora che abbiamo vissuto questa esperienza di isolamento. San Calogero è il santo degli agrigentini ed è un momento di festa, è un momento di tradizione, è un momento soprattutto di identità nel quale ci riconosciamo tutti. Ricordarlo e soprattutto anche in un periodo difficile come questo, riuscire a realizzare iniziative di cui la città è partecipe rappresenta un momento significativo. Stasera è una serata importantissima, è un altro tassello che sta coronando questa nostra festa popolare, e San Calogero non è il patrono di Agrigento, però è molto più sentito del patrono. Gli agrigentini sono devoti a questo santo, e peraltro è lodevole l'iniziativa stasera di Lello Casesa nel voler premiare i più anziani tra i portatori, perché devo dire che sono stati grandissimi nell'organizzazione che abbiamo fatto per la domenica, la prima domenica proprio di San Calogero, nella celebrazione della messa e la messa, diciamo, all'aperto in Piazza Stazione. Quindi un grazie a tutti gli intervenuti, grazie anche accanto a me a questo assessore grandissimo che si chiama Marco Zambuto, grazie a Lello Casesa. Per San Calogero questo ed altro, speriamo che tra le grazie che San Calogero può intercedere è quella di una pace anche politica. Gli agrigentini la smettano di essere invidiosi, di essere sempre criticoni, e che si possa avere anche ad Agrigento quello che altre città hanno, cioè la pace anche sociale e politica.
A Favara i netturbini hanno incrociato le braccia perché non sono pagati e i lavoratori precari del comune hanno appena manifestato innanzi alla prefettura perché non sono stati ancora stabilizzati. Ebbene, il sindaco di Favara, Anna Alba, succube delle mancanze di risorse finanziarie da parte del comune, si è rivolta al governo regionale affinché siano trasferiti al comune di Favara almeno 5 milioni di euro per fronteggiare e risolvere le più gravi incombenze, altrimenti lei si dimetterà. Vediamo. Sindaco di Favara, una protesta stamani in atto presso la prefettura dei lavoratori del comune perché vogliono la stabilizzazione, considerando che tutto è pagato dalla regione. Ecco, perché questo ritardo? Che risposta dare? Allora, innanzitutto ci sono delle fasi propedeutiche importanti, tra cui l'approvazione dei bilanci a cui già abbiamo provveduto e altri ancora dovranno essere approvati, ma non è questo il punto. In un tavolo di concertazione con tutte le sigle sindacali, con un tavolo permanente istituito, il mio dubbio oggi, perché il sit-in parte da Piazza Cavour, è perché oggi questa manifestazione, proprio perché abbiamo pubblicato già presso l'Albo Pretorio un atto di indirizzo politico che parla appunto di stabilizzazione. Qualcosa o non mi è chiaro a me o non è chiaro ai precari, perché in un percorso, in un iter già avviato, non capisco perché questa strumentalizzazione politica, ma siamo in campagna elettorale, quindi cercheranno sicuramente qualche figliuolo politico che li adotti. Io da parte mia, mettendo tutte le carte in regola, ho sempre dichiarato che non ho nessuna velleità a ricandidarmi perché non ci sono affatto le condizioni in una comunità che versa veramente in uno stato di emergenza, ma in più stiamo mettendo in ordine tutti gli atti in modo tale da dare al mio successore di avere tutti gli strumenti, qualora io non riuscissi, per poter stabilizzare nel primo tempo utile. La situazione dei rifiuti è altrettanto allarmante a Favara, no? Sì, in questo momento noi da 2 giorni che abbiamo attivato una procedura straordinaria, un 191, le imprese rischiano gravemente, così come anche i netturbini che hanno impedito l'espletamento del servizio. In questo momento si sta tenendo una riunione presso la sala giunta con gli assessori delegati per cercare di risolvere, di dirimere la situazione, perché è inammissibile che si possa tenere in ostaggio una comunità e addirittura permettersi di chiudere delle strade. Saremo convocati per le 12:30 dal prefetto e io mi auguro che le autorità e lo Stato siano fortemente presenti in questa azione, perché è veramente inconcepibile quello che avviene nella mia comunità. Sindaco, su questa proposta di una nuova società che lei vorrebbe creare, che gestirà tutti i servizi del comune di Favara, ci sono molte perplessità sulle finalità. Cosa ha da dire? Sulle perplessità ci sta nel gioco dei ruoli, assolutamente. Io mi baso soltanto su alcuni elementi. In questo momento noi abbiamo un servizio che ci costa 7 milioni di euro, che è assolutamente deficitario, un servizio che va a singhiozzo, una Favara che è sempre continuamente sporca, con scioperi a cadenza di 15 giorni. Quindi qual è la soluzione? Se non cambiare rotta attraverso un percorso di tipo diverso, e la municipalizzata, a mio modesto avviso, ma assolutamente possono essere opinioni contrastanti anche da parte del parterre politico, attendo le alternative che hanno da proporre gli altri. Covid, il punto settimanale dell'ASP di Agrigento. Vediamo. Appuntamento settimanale con la condizione Covid nella nostra provincia. Iniziamo sempre con la solita sequenza, guardando il pachiderma. Il pachiderma questa settimana si mantiene stabile, però è da un po' di giorni che registriamo questo appiattimento, siamo sempre al di sopra delle 200 persone positive all'interno della nostra provincia. Quindi il concetto è sempre quello, il virus continua a permanere fra di noi, quindi non vorrei ripetere sempre le stesse cose, però nonostante quello che è successo con l'apertura alla possibilità di non mantenere la mascherina, io vi raccomando sempre quelle immagini che ci consentono di salvaguardare la nostra salute e quella degli altri, utilizzando la mascherina quando parliamo vicino a un'altra persona oppure quando siamo in ambienti chiusi. Quindi vi consiglio sempre di metterla e vi ribadisco che per tutte le varianti sono utili le misure di prevenzione. Discorso ricoverati. Questa settimana siamo riusciti a liberare proprio oggi l'ospedale San Giovanni di Dio, quindi adesso si procede con la sanificazione
e quindi poi anche l'ospedale di Agrigento verrà restituita, per quanto riguarda il reparto di medicina, ai ricoveri no Covid. La situazione invece dell'ospedale Covid di Ribera vede 3 persone in medicina Covid rispetto alle 4 di settimana scorsa, abbiamo 4 in rianimazione rispetto alle 2 di settimana scorsa, quindi ancora nei nostri ospedali la presenza c'è, ovviamente i livelli di attenzione sono ben al di sotto della soglia minima di attenzione. Continua a lavorare molto bene malattie infettive, ma la gran parte del nostro discorso verrà focalizzato sulle vaccinazioni. E allora questo è un momento in cui abbiamo i vaccini. Sono arrivati ieri l'ultima fornitura, abbiamo una fornitura tale che ci consente di ripartire con le vaccinazioni. Come vi anticipavo la settimana scorsa, il problema adesso è diverso. Abbiamo le persone che faticano a presentarsi alla vaccinazione, quindi avete visto anche attraverso la RAI, attraverso parecchi canali pubblicitari nazionali e regionali che vengono parecchi personaggi pubblici, Mancini piuttosto che altri personaggi dello spettacolo, a raccomandarci la vaccinazione. Ovviamente capite bene, se avete ascoltato un attimo quello che succede nelle nazioni che hanno scelto altra modalità di vaccinazione, che questo rappresenta l'unico baluardo per evitare che il virus provoca dei danni a noi stessi. Quindi la raccomandazione è quella di vaccinarci e di procedere alla doppia vaccinazione. Questo ci consente non di essere protetti dalla malattia. Quando qualcuno con sentimento di eclatante dice ma guarda, quello è vaccinato con doppia somministrazione però è positivo, e allora questa è una fattispecie che si può verificare. Il punto fondamentale è che la vaccinazione ti protegge dalla malattia, quindi nonostante il numero di positivi che si stanno registrando anche tra i pazienti che sono stati vaccinati anche con una dose, la cosa positiva è che queste persone non vanno a ricovero in terapia intensiva, assolutamente no, ma spesso non vanno a ricovero neanche in medicina. Quindi tutto questo ribadisce ancora di più che è importante la vaccinazione, al di sopra di tutti quei pensieri un po' ondivaghi che possiamo avere, un po' scettici nei confronti del vaccino. Oramai è universalmente provato che la vaccinazione è quello che ci consente di essere coperti dalla malattia. Se continuiamo a lavorare come abbiamo fatto, ovviamente cercando di migliorarci, l'obiettivo diventa raggiungibile, però perché questo succeda è chiaro che ci vuole anche la partecipazione dei cittadini, perché ovviamente non possiamo costringere nessuno a vaccinarsi. Noi vi possiamo mettere nelle condizioni di essere vaccinati nel più breve tempo possibile e nel posto più vicino a quello dove voi vi trovate o per residenza o per lavoro. Quindi con questo impegno nostro e con l'appello a voi che siate disponibili alle vaccinazioni, ci lasciamo per l'aggiornamento della prossima settimana. Migrazione sanitaria. La Sicilia ha sborsato 130 milioni di euro a Lombardia, Emilia Romagna e Veneto. Vediamo. Le due voci di maggiore costo e di maggiore spesa non sono l'oncologia per la regione siciliana, ma sono la ortopedia, che è la prima voce di spesa, il primo DRG di uscita in Sicilia è l'artrodesi vertebrale, e poi insieme all'ortopedia un'altra voce di uscita è legata alle malattie cardiovascolari, soprattutto all'impianto di valvole al cuore. Io trovo che non solo il siciliano ha questa mentalità di andare fuori, ma in Sicilia si verifica quello che altrove non si verifica. Intanto non sappiamo tenere i nostri figli migliori, e lo dico in questo caso parlando di scienza, lo dico per i medici. Quelli che rimangono qua lavorano in condizioni a volte disumane e poi magari si vedono soppiantati perché arriva, e questa è un'altra patologia di cui soffre il siciliano, appena arriva lo straniero non si sa per quale motivo è sempre più bravo di chi magari sul campo per anni si è formato in mezzo a tante difficoltà. Ancora oggi dobbiamo valutare i vari fattori che influiscono sulla migrazione sanitaria. Infatti io definisco la migrazione sanitaria multifattoriale.
Uno dei fattori che secondo me incide molto è che oggi ancora la popolazione non conosce bene le strutture ospedaliere della Sicilia. Di conseguenza dobbiamo cominciare a pensare a fare un processo di educazione, di formazione, in modo tale che la popolazione riconosca che all'interno della Regione Sicilia ci sono delle strutture di eccellenza. Per quanto riguarda le sedi tumorali a maggiore frequenza che costringono, diciamo, i nostri pazienti oncologici ad andare fuori dalla Sicilia, ritroviamo negli uomini il polmone, la vescica e il colon retto, e per le donne anche qui troviamo la mammella, il colon retto e la vescica. Per quanto riguarda diciamo, in generale la migrazione sanitaria, siamo per gli uomini intorno al 20,3% e per le donne intorno al 21,6%. Per quello che riguarda l'incidenza, diciamo che in generale l'incidenza proporzionale rapportata all'incidenza nazionale non si discosta molto, se non per il fatto che negli uomini troviamo al quinto posto il fegato piuttosto che lo stomaco, come quello che c'è appunto a livello nazionale. Ovviamente al primo posto abbiamo la prostata con il 17%, al secondo posto abbiamo il polmone con il 16% e al terzo posto abbiamo il colon retto con il 14%. Per quanto riguarda le donne, anche qui diciamo, non si discosta molto dall'andamento nazionale, trovando la mammella al primo posto con il 31%, il colon retto al secondo posto con il 14% e al terzo posto abbiamo la tiroide con il 6% piuttosto che il polmone che invece scende al quarto posto. La rete oncologica siciliana è un importante sistema per l'oncologia moderna, ha permesso nella prima fase l'avvio dei dipartimenti oncologici nel territorio siciliano e anche l'avvio delle cosiddette riunioni GOM multidisciplinari. Partiamo dal tumore della mammella, il tumore dell'ovaio, tumore del colon retto, del polmone e della prostata. Nella rete della senologia, nella rete delle breast unit siamo a buon punto, perché sono state decretate ben 15 breast unit in Sicilia e sono stati il frutto di un lavoro fatto prima sul PDTA, sul percorso diagnostico terapeutico, e poi sull'acquisizione dello stesso e l'acquisizione anche delle caratteristiche delle varie strutture. Presunti furbetti e parassiti al comune di Palermo. La Guardia di Finanza del Comando Provinciale, dopo aver indagato anche avvalendosi di intercettazioni video, ha accertato che parecchi dipendenti del comune ed alcune società partecipate hanno abbandonato il posto di lavoro per la spesa, il jogging e altro ancora, pur risultando presenti al lavoro. Sono indagati a vario titolo di truffa a danno di un ente pubblico e falsa attestazione. Il sindaco Orlando, nell'esprimere biasimo su quanto accaduto, ha annunciato che il comune di Palermo si costituirà parte civile al processo. I dettagli nel servizio. C'era il rappresentante sindacale che proprio durante il suo turno di lavoro ai cantieri culturali della Zisa avrebbe avuto l'urgenza di andare al supermercato per comprare uno spazzolino da denti. C'era il figlio del capo mafia di Misilmeri che al posto di svolgere le sue mansioni sarebbe stato visto in servizio in un albergo di Ficarazzi, ma anche il cugino del capo mafia di Portanuova che sarebbe risultato in servizio persino mentre per 4 giorni era stato ricoverato in una clinica. C'era pure il padre di Angela, Chianello, più nota come da Mondello, che oltre ad andarsene in giro sarebbe stato visto sul luogo di lavoro rigorosamente in bermuda e infradito. Infine, oltre ai dipendenti che avrebbero approfittato del turno per fare la spesa o giocare una bolletta, ci sarebbero stati quelli più interessati alla loro forma fisica che al decoro all'interno dei cantieri stessi. Uno di loro avrebbe rigorosamente timbrato in tenuta da runner, concedendosi
una breve sosta prima di riprendere la sua corsetta, e un altro che addirittura la sessione di jogging se la sarebbe concessa all'interno della stessa struttura dove avrebbe dovuto lavorare. Sono alcuni particolari che emergono dall'inchiesta Timbro Libera Tutti, in cui sono indagati complessivamente 43 presunti assenteisti tra dipendenti del comune, del Coime, della Reset. Dall'ordinanza di custodia cautelare emessa dal GIP Rosario di Gioia si scoprono non solo i trucchi che sarebbero stati utilizzati dai lavoratori, ma un quadro in cui persino i supervisori incaricati di vigilare e controllare il lavoro dei dipendenti si sarebbero presentati a timbrare badge al loro posto. Non potevano non sapere, secondo l'accusa, ma di fatto non avrebbero mai segnalato nulla. L'inchiesta sarebbe nata da informazioni confidenziali, così riportano i colleghi di Palermo Today. Per 3 mesi, dalle 6 del 7 maggio 2018 alla mezzanotte del 5 agosto dello stesso anno, gli investigatori hanno monitorato tutti gli ingressi. Il recordman, secondo la procura, sarebbe Tommaso Lopresti, dipendente del Coime, cugino dell'omonimo capo mafia di Portanuova, a sua volta coinvolto nel blitz Resilienza per un'estorsione aggravata. Come scrive il GIP, l'indagato ha declinato in maniera scientifica il suo assenteismo, tanto che in 3 mesi appare più agevole individuare le occasioni in cui questi sia stato presente che quelle in cui si sia allontanato dal posto di lavoro. Complessivamente gli vengono contestati 67 episodi per un totale di 450,49 ore di assenza e uno stipendio indebitamente percepito che ammonta ad oltre 3.000 euro. Il badge di Lopresti, come rimarca ancora il giudice, sarebbe stato stabilmente detenuto da altri colleghi, i quali provvedevano sistematicamente alla timbratura, creando quindi anche dei pasticci, facendolo risultare in servizio persino quando tra il 28 gennaio e il 2 febbraio 2019 era stato invece ricoverato alla clinica Triolo Zancla. Salvatore Barone, che come Lopresti è stato arrestato nonostante il suo ruolo di rappresentante sindacale, sarebbe stato spesso assente anche lui dal posto di lavoro. In una circostanza la Guardia di Finanza lo ha individuato mentre sarebbe entrato in un supermercato e poi ne sarebbe uscito tenendo in mano uno spazzolino da denti. In tutto la procura gli contesta 49 episodi di assenteismo. Emblematico anche il comportamento del padre di Angela Chianello, Isidoro, operaio della Reset, addetto alla manutenzione del verde. L'accusa gli contesta solo 5 assenze per poco più di 16 ore, una somma indebitamente percepita di poco più di 136 euro, ma avrebbe avuto la quotidiana abitudine di provvedere alla registrazione elettronica del fine turno in abbigliamento certamente non lavorativo, scrivono gli investigatori, ossia ciabatte, costume da bagno, ovvero bermuda. Ben più cospicue le assenze contestate a Giancarlo Nocilla, dipendente Reset, figlio del capomafia di Misilmeri, Domenico, condannato nel processo Cupola 2.0, per il quale sarebbero state registrate 60 assenze per un totale di 311,44 ore e uno stipendio incassato ma non dovuto di 2.790 euro. Peraltro uno degli indagati che avrebbe agevolato la condotta di Nocilla sarebbe arrivato a far timbrare il suo badge al figlio minorenne. Nell'inchiesta figurano poi 2 lavoratori appassionati di running, uno di loro sarebbe stato visto mentre interrompeva la sua sessione di corsa per approssimarsi in tenuta ginnica alla macchinetta. Il Consiglio dei Ministri, su proposta del Ministero dell'Interno, Luciana Lamorgese ha sciolto il comune di San Giuseppe Jato in provincia di Palermo a causa di accertate forme di condizionamento dell'amministrazione comunale da parte di organizzazioni criminali. Contestualmente è stato deliberato l'affidamento a una commissione straordinaria della gestione del comune, già commissariato a seguito delle dimissioni del sindaco e della metà più uno dei consiglieri comunali, dopo che la prefettura ha disposto l'accesso agli atti per esaminare l'attività amministrativa del comune. In Sicilia il prezzo della benzina resta alto, pesano IVA e accise oltre il 70% e i problemi di rete, i dettagli nel servizio. Di fronte all'aumento spropositato del carburante, il governo non può rimanere indifferente, lo sostiene Feditalia Imprese, che chiede seri provvedimenti che aiutino i settori produttivi. La proposta è quella di reintrodurre il bonus gasolio o la riduzione dell'accisa. Ad essere penalizzati sono gli automobilisti, ma più in generale ogni settore dell'economia, afferma Gianluca Michalizzi, presidente di Feditalia Imprese.
Le piccole e medie imprese, infatti, nel tentativo di allargare il raggio della loro attività, si ritrovano a dover fronteggiare costi di trasporto eccessivi e quindi costrette a ripiegare sul mercato locale in fase di stagnazione, fortemente danneggiato assieme agli autotrasportatori il settore della pesca. Alla voce gasolio si registrano aumenti vertiginosi e con l'attuale calo della produzione non si riesce a mantenere una redditività adeguata. Non sta meglio il settore agricolo, per il quale è stato stimato un forte rincaro nelle spese di produzione derivante dal costo del carburante utilizzato in campagna per alimentare i macchinari agromeccanici. Vi è poi una categoria di lavoratori che non può fare a meno dell'auto e che anzi fa di essa il proprio ufficio e strumento di lavoro. Gli agenti di commercio e i rappresentanti, questi soffrono il caro gasolio direttamente sulle proprie tasche. La crisi deve essere affrontata con interventi strutturali a sostegno delle imprese. I gravosi oneri contributivi rischiano infatti di avere gravi ripercussioni nella loro crescita e capacità di competere nel mercato. Adesso c'è la pubblicità, a tra poco, vi aspetto. Rappresentazione teatrale ieri tra i vicoli di Agrigento a cura dell'associazione Concordia. Arturo Cantella. Al via oggi una simpatica iniziativa in estate, Teatro in Concordia, con diverse rappresentazioni teatrali. Questa sera la prima, quale? Stasera iniziamo con L'uomo dal fiore in bocca, un atto unico, drammatico, in cui c'è tutta la relatività sulla vita e la morte di Pirandello. Diciamo che è quello che abbiamo potuto iniziare a fare nel periodo di pandemia, in quanto eravamo solo 3 a recitare, quindi ci è venuto più facile anche rispetto del distanziamento e di tutto il resto. E questa sera ci incontriamo qua per fare quelle che sono prove aperte, cioè non abbiamo la velleità di dire che sia uno spettacolo aperto al pubblico, un teatro altro. Questa è la sede dove noi proviamo giornalmente, dove tanta gente ci viene a vedere provare, e stasera la apriamo a qualcuno in più, dal momento che le restrizioni sono un poco più ristrette, sempre nel rispetto di tutte quelle che sono normative, all'ingresso di qualche amico attore, tra l'altro stasera facciamo il controllo delle temperature e tutto. E stasera vogliamo aprirci e non essere autoreferenziale come spesso è il teatro, perché un teatro che resta solo per l'elite, dico io, c'è molta gente che ama il teatro è cultura, e quindi è giusto che il teatro venga aperto a tutti. Avevamo questo spazio, questo cortile, io ho voluto, perché sono nato qui, ho voluto che ritrovasse quella vita e che potesse dare alle persone una conoscenza specialmente di quelli che sono i nostri autori, e Pirandello è Agrigento. Gli altri appuntamenti quali sono? Ma abbiamo iniziato con questo, subito dopo penso che faremo questo, lo faremo forse diverse volte, perché sono proprio prove, stiamo cercando di migliorare. Stasera è la prima serata e sistemiamo luci, infatti sono ancora tutto sudato. Altri appuntamenti faremo la morsa, poi faremo la verità, quello è stato il nostro cavallo di battaglia anche nell'anno scorso e 2 anni fa, e poi faremo la giara e la patente, e spero di portare in scena a settembre un qualche cosa che è la prima volta che si farà a livello di teatro, Lo scialle nero, che è una novella che non è mai stata portata in scena, per cui porteremo anche quello, faremo vedere Eleonora Bandi e i suoi travagli. Giusia Laimo è un'attrice che questa sera, diciamo, cosa proporrai? Proporremo L'uomo dal fiore in bocca. La sua parte quale sarà? Come si trova in questa nuova location? La location è molto accogliente, tra l'altro è casa di Angelo, quindi non può essere diversamente. La mia parte sarà della barista, la prima donna che accoglie l'uomo dal fiore in bocca, appunto. Sono l'avventore dell'uomo del fiore in bocca, sono abituato a fare commedie brillanti da molti anni, adesso mi sono avventurato in qualcosa di serio, di Pirandello, e speriamo che vada bene. Siamo qua. Vediamo cosa dice il pubblico.
Lo scorso 20 giugno a Realmonte, sulla cosiddetta spiaggia delle Piscine, è crollata una parte di falesi a danno della rinomata Grotta delle Piscine. Nonostante il pericolo incombente di altri crolli e l'impostazione di un divieto di balneazione, molti diportisti hanno continuato a frequentare la spiaggia. Ebbene, poiché ancora non ha provveduto nessuno, è stata l'associazione ambientalista Mare Amico, coordinata da Claudio Lombardo, a montare sulla spiaggia, ben visibile ai diportisti, il cartello del divieto di balneazione. I reperti archeologici dei Nebrodi in mostra a Santo Stefano di Camastra. Vediamo. Oltre 550 reperti archeologici recuperati nel corso delle campagne di scavo che si sono svolte nei Nebrodi saranno esposti per tutto il 2021 all'interno di una mostra a Santo Stefano di Camastra, all'interno del prestigioso complesso architettonico di Palazzo Trabia, già sede del Museo Civico della Ceramica. La mostra, inaugurata ieri pomeriggio, offre una ricca documentazione di cultura materiale dalla preistoria all'età medievale. Il percorso espositivo è articolato in 2 sale ed arricchito da un ampio didattico illustrativo sistemato lungo le pareti. Sono stati selezionati i migliori reperti rinvenuti, molti dei quali assolutamente inediti, provenienti da scavi sistematici e da recuperi condotti a partire dagli anni 50 del secolo scorso. La sala 1 ospita i materiali provenienti da Santo Stefano di Camastra. I reperti selezionati, in parte donazioni di privati, offrono evidenza di scoperte avvenute sia in area urbana che nel territorio, testimoniando una frequentazione già a partire dall'età arcaica. La sala 2 accoglie in un percorso che si snoda lungo le pareti dell'ambiente i reperti più significativi provenienti da San Marco d'Alunzio, Caronia, San Fratello, Mistretta, Militello Rosmarino, Sant'Agata Militello e Alcara Lifusi. Una mostra sull'archeologia, a partire da Santo Stefano. L'archeologia dei Nebrodi è un momento identitario perché rappresenta la storia, rappresenta un punto sui ritrovamenti che sono stati fatti negli anni in questo territorio ed è una mostra che ha la cura scientifica della sovrintendenza, organizzata insieme al Comune di Santo Stefano e insieme al Parco dei Nebrodi, quindi tanti attori per un unico risultato, un'offerta culturale di livello. Tra l'altro abbiamo all'interno della mostra 2 aree, 2 sale espositive, una dedicata proprio a Santo Stefano e l'altra a molti reperti trovati in diversi siti archeologici nebroidei. Anche questo dà la misura di questa coralità, di questo territorio importante, arcaico, prezioso che è quello dei Nebrodi. Caro amico, ti scrivo, c'era una volta il Covid, questo è il titolo di un concorso che prevede la stesura di una lettera in italiano e in inglese indirizzata a una persona fisico di fantasia da parte di un abitante della Terra nell'anno 2030, che ricordi quanto successo nel 2020, l'anno della pandemia. Vediamo. Proiettati 10 anni dopo, nel 2030, scrivendo a qualcuno: a noi caro, e l'incipit: caro amico ti scrivo e ti racconto cosa. C'era una volta il Covid, caro amico ti scrivo, un'idea della nostra associata Mimma Serenella nel periodo di pandemia che purtroppo non potevamo effettuare attività ludico-ricreative, allora si è pensato di coinvolgere facendogli scrivere qualche cosa ai nostri assistiti e associati, pensando loro di essere nel 2030 e quindi parlare del 2020, cioè quello che avevano vissuto, le sensazioni, le paure, le opportunità che poteva dare il Covid. Mi è piaciuta tanto che l'abbiamo trasformato in un concorso prima territoriale ma poi internazionale, promuoverle dalle amicizie che uno ha sparsi in tutto il mondo, quindi da Boston al Canada, alla Francia, all'Albania. Abbiamo coinvolto anche la regione Sicilia, l'assessore alla cultura, il dottore Roberto Lagalla, ha sposato subito l'idea tramite gli uffici stampa
stampa della regione ha coinvolto le scuole nazionali. Quanti lavori sono arrivati così sommariamente? Centinaia e centinaia di lettere da Boston, dal Canada e da altri paesi europei. Abbiamo dapprima fatto una scrematura per poi inviarli ad una giuria altamente qualificata. Hanno tirato fuori i vincitori. Ci sono 3 sezioni, under 18 per 18 e sezione di soggetti diversamente abili. La giuria è composta dal presidente, che è Cristian Rocca, direttore dell'inchiesta, la segretaria generale del Davide Di Donatello, la giornalista di Rai 2 Silvia Vaccarezza, la professoressa Ianne di Tor Vergata, il professore Petrosillo dello Spallanzano. Non è stato facile né la prima scrematura né la seconda. La scuola di vita in provincia di Trapani è stata la scuola a livello Regione Sicilia che ha inviato più lettere. Poi la prima scuola è stata una scuola di Roma. Premieremo anche la scuola che ha inviato più lettere, e poi la più piccola è il più grande, 90 anni. Premiazione finale prevista per quando? Per il 16 ottobre al Centro Congressi Marcone, chiaramente Covid permettendo ed elezioni amministrative permettendo. Do una chicca, una delle lettere che ha vinto è una sarda. Si è prenotata già l'albergo, il viaggio e tutto per essere ad Alcamo. Caro amico, ti scrivo e quindi chiude lei, ti racconto il Covid dicendo e concludendo che cosa? Che il Covid è stato? Speriamo che sia stato, diciamo, un'opportunità per tante persone, una brutta esperienza per tante altre. A questo punto è doveroso ricordare i nostri morti di Covid e soprattutto tanti medici. Europei, oggi la vigilia della finale Italia-Inghilterra. Le interviste. Italia-Inghilterra, che vince l'Europeo? Partita difficilissima. Possono vincere entrambi, sono 2 belle squadre. Tu speri, ovviamente? Certo, sicuramente, da italiano sì. Giocatore preferito? Da me? Preferito non si può dire perché sono tutti grandi giocatori, però il preferito che abbiamo noi per me è Donnarumma. Dove guarderai la partita? A casa con amici. In bocca al lupo agli azzurri? Che crepi il lupo. Bravo. Italia-Inghilterra, finale europei, chi vince? L'Italia, facile. Pronostico? Pronostico 3-1 per l'Italia. Giocatore preferito sia dell'Italia che non? Giocatore preferito dell'Italia Barella e Jorginho e loro Sterling. Un in bocca al lupo agli azzurri? In bocca al lupo agli azzurri e a noi che siamo azzurri tutti, quindi a noi. 3-1 secco e non ce n'è per nessuno, Forza Italia. Il tuo giocatore preferito di questi europei sia italiano che non? Barella, amo solo gli azzurri e Barella. Allora un in bocca al lupo agli azzurri? Azzurri vincete 3-1, ciao. Giocatore preferito? Giorgione Chiellini. Anche Chiesa. Dove guarderai la partita? Penso da mio fratello. Partita in famiglia? Credo, sì. Se l'Italia vince l'Europeo, festeggiamenti? Sì, festeggiamo ma a casa. Non penso andremo in giro. Pronostico esatto? Vince l'Italia 2-0. Italia 2-0. Giocatore preferito? Chiesa. Dove guarderai la partita? A casa. Italia-Inghilterra, chi vince domani sera? L'Italia 3-1. Dove la guarderai la partita? In TV. A casa? A casa, con la bella pizza e la bella pizza. In bocca al lupo agli azzurri? Sempre. Viva gli azzurri. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. Buon weekend, a presto.